È un bilancio positivo quello di quest'anno? Sì, è un bilancio sicuramente positivo che dà testimonianza di quello che è stato il lavoro svolto non soltanto dalla questura ma anche dai commissariati e naturalmente dalle specialità che prestano servizio nel territorio della provincia, la polizia stradale, la polizia ferroviaria, la polizia cibernetica. È un grande lavoro sinergico che ci vede proiettati su dare sicurezza ai cittadini e dare servizi amministrativi ai cittadini e alle istituzioni a 360 gradi, non soltanto con l'attività di repressione che comunque ci ha dato anche lusinghieri e significativi risultati nell'ambito delle tante investigazioni che ci hanno portato a successo nel territorio provinciale, ma anche quella che è l'attività di prevenzione. L'attività di prevenzione che per noi è sicuramente fondamentale perché, ripeto, per noi il successo non è il dato statistico positivo, a noi piacerebbe portare il dato zero, perché per noi la polizia lavora già quando esce la volante con il semplice lampeggiante acceso e senza sirena. Sapere che diamo il nostro segnale di presenza alla cittadinanza sperando che gli interventi non si debbano mai fare. Logicamente questa è una illusione e la conflittualità e la irregolarità di determinati comportamenti sono comunque connaturati al nostro essere umani, però ci piacerebbe che così andassero le cose. I risultati quest'anno sono stati sicuramente positivi, sia in termini di prevenzione che in termini di repressione. Il senso di sicurezza è sicuramente, cerchiamo di farlo aumentare con la nostra presenza che viene vista non soltanto sulle strade attraverso le nostre macchine, ma anche una presenza quotidiana per le strade, sia attraverso i controlli. Mi piace parlare soprattutto dei controlli sulla movida che vengono svolti soprattutto nel fine settimana, ma anche su controlli, veri e propri controlli di polizia amministrativa che vengono svolti su tutto il territorio nazionale, su tutto il territorio provinciale, scusatemi. E questo è un segnale estremamente importante.